una soddisfazione, una curiosità, solo una curiosità. Ho nominato quasi tutto di Grossini, tutto. Quindi cinema, le mura, chissà quanto ci ha passato, certo. Ma Via dei Barberi. Questa che ascolterete ora è una ballata. Che vabbè è dedicata ai vecchi della mia città, ma potrebbero essere i vecchi di qualunque località. È un modo per sintetizzare una condizione umana alla quale ci stiamo avvicinando con rapidità. No, per significare che i vecchi, a parte ci sono stati grandi cantanti che hanno scritto canzoni sui vecchi, vero, Baglioni, mi viene in mente, cioè, ma è Renato Zero. Però è un tema evidentemente che colpisce l'attenzione dei creativi, no? Perché è una condizione che evidentemente sorprende, colpisce e interessa. Allora io ho scritto una ballata, diciamo, abbastanza intensa, che ora io cercherò di seguire, perché non mi dio, una volta sapevo suonare un po', ma mi sono completamente dimenticato, perché suonavo, ora sono un po' la tastiera, ma la chitarra è diventata una cosa per me astrusa. I vecchi della mia città camminano dietro i loro passi, che durano un'eternità, ma in fondo sono sempre gli stessi, e mentre parlano degli anni, della perduta giovinezza, chiudono gli occhi per rivivere lo sfiorar di una carezza. I vecchi della mia città li vedi a gruppi in piedi al sole per riscaldare i loro corpi, che arrivi almeno fino al cuore un cuore freddo per l'amore che non lo ravviva mai, che vive solo nei ricordi del tempo speso insieme a lei. I vecchi della mia città non hanno ieri né domani, parlano quieti dell'età, dei figli che stanno lontani, di quello che poteva essere e non è stato per sfortuna, di quelle notti innamorate che non ti accorgi se c'è luna. I vecchi della mia città sono tutti di memoria corta, hanno rinchiuso la pietà dietro al battente della porta, ma se gli porgi una canzone che gli ricordi il suo bel viso, vedrai una smorfia sulle labbra che sa di pianto e di sorriso. I vecchi della mia città scherzano sugli antichi amori, mentre il cappotto fuori età ha già cambiato tre colori, e con la mente vanno a casa a metter legna nel camino per una cena solitaria, un uovo ad un bicchier di vino. I vecchi della mia città stanno in attesa di qualcosa, potresti dire l'aldilà, e invece tutta un'altra cosa, nei loro occhi rassegnati, nell'umiltà del loro aspetto, ci leggi dentro la speranza di guadagnarsi un po' d'affetto. E così vanno in solitario, con quel camminare strano, e anche se sentono il bisogno, non si prendono per mano, e se sputano per terra, non lo fanno per dispetto, ma per scaricare la rabbia di quel vuoto dentro al petto. E così scivolano lenti come barche dentro al mare, e li segui all'orizzonte finché tu li puoi seguire. Poi ti dicono che ieri qualcheduno se n'è andato,
così senza quel rumore, senza mai